Caro Mehdi, è un'immensa emozione essere qui oggi e starvi accanto in questo giorno di festa. Ora mi trovo a prendere parola davanti alla celebrazione di questo amore e non è cosa facile. L'amore è un sentimento che spesso percepiamo come più grande di noi, che troppo spesso ci fa paura, che ci mette davanti tante sfide. Eppure, quando vi guardo, sembra una cosa così semplice. Voi che l'avete accolto, curato, fatto crescere. Uno con piglio più avventato, l'altra forse più riflessiva e cauta, ma entrambi con l'entusiasmo che vi accomuna e che di voi è l'essenza più dolce. Pensarvi insieme sa di aria di primavera, di gelsomino che preannuncia una festa, di terra, di miele, di vita. Una vita di corsa forse, ma leggera anche nei momenti più difficili. Immaginando le innumerevoli vie che nella storia si intrecciano, mi chiedo chissà quali legami scopriremmo nel cercare, nel passato, gli amori che hanno legato i viaggiatori e i commercianti veneziani alla Persia e viceversa a scoprire quanti persiani, siano rimasti folgorati da questa città d'acqua e dalle persone che l'abitavano. Si vede che le tracce, i colori e gli odori devono essere arrivati fino a voi, ricongiungendosi tra i canali e le calli. Quindi ecco, siamo qui, siete davvero marito e moglie e stiamo celebrando questo amore, un amore il vostro che dilaga oltre gli argini di una coppia in quanto tale, che avete sempre condiviso con tutte e tutti noi e che ci ha fatto davvero sentire parte di una grande famiglia. Amatevi, siate felici, vi voglio bene, vi voglio bene. Con un bacio piccolissimo, con le labbra tue di zucchero, con un bacio piccolissimo, tu m'hai fatto innamorare, io t'accompagnai, una strada e tu, ed un po' di luna suggeriva a fare l'amore. Con un bacio piccolissimo tu mi hai fatto innamorare, non ti scordo più, una strada e tu, e dal chiar di luna noi restiamo a fare l'amore. Con un bacio piccolissimo, con le labbra tue di zucchero, piccolissimo, tu m'hai fatto innamorare, tu m'hai fatto innamorare, innamorare.